ciao mi sono innamorata di una canzone una canzone che è una poesia in effetti e quindi stasera vi leggerò il testo di questa canzone la scritta andrea laslo de simone cantante torinese e si intitola vivo ha una melodia anni sessanta quindi se l'ascoltate pensate ad una canzone degli anni sessanta in realtà è dei giorni nostri e sentite un po che belle parole ha dice vivo ma non ho scelta né un motivo il mondo è un tipo irrazionale fa come vuole non dà nessuna spiegazione ti conviene cogliere il tempo che rimane prima che smetta di bruciare dentro al tuo cuore anche il più piccolo ideale che sta tremando di terrore lo so bene la vita è breve pure stretta ma la tua mente è una gran sarta che cuce in fretta il tempo di una sigaretta che fa bene a chi ha la luna maledetta e dalla vita non si aspetta che sia perfetta si gode quello che gli spetta perché si muore troppo in fretta tu sai che ti conviene fingere di non sapere che il mondo è verticale e vai giù insieme alla tua tempra morale che teme di invecchiare e di dimenticare come si cambia in fretta ecco vi invito ad andarla ascoltare la trovate su spotify su youtube e andrea laslo de simone un bacio della spacciatrice di poesia ciao